I just want it I just want it Infatti, sin dai primissimi tempi della loro relazione fuori dalla casa, i due sono stati inseparabili. Palestra di coppia, un romanticissimo San Valentino, persino una specie di tapiro d'oro congiunto. Ora questo pit stop all'insegna di spiagge bianchissime e acqua cristallina francamente non sorprende e i due sono comprensibilmente molto a loro agio in quel piccolo angolo di paradiso. Che sia una prova tecnica di luna di miele. Grazie. Grazie. Grazie.